sono sceso troppo devi stare un po più su vedi dove è passato lui bravo mi si sono messo qua male aiuto marco e le balle io non so come cacchio fa lui a scendere così discesa alla marco sono sceso come te quasi mi ammazzo ma dove vi ho portato e qua ce lo può dire vieni giù vieni giù vieni giù quando uno ha ragione ho ragione oh lui è sceso in due secondi è lui hai due le gambe a lui io non so come cacchio ha fatto ma è sceso in due secondi qua non tiene un cazzo come lo è certo devi tenere sul piede sul dietro lui tiene avanti le gambe io non riesco che è che c'entro io comunque c'è ragione di qua è sceso da dio ma lui è capace di andare avanti con i piedi lui è sceso da dio qua lui tiene il cascagno sul freno giù puoi scendere anche di qua dove è sceso lui no ce l'hai lì troppo piegata aspetta aspetta Vito ma dove ti ha portato? lui sapeva che ti portava qua guarda che montagna che abbiamo qua non l'abbiamo mai fatta quella montagna qua mai neanche vista non ha mai visto un trialista quel sasso qua e non che penso che gliene fregava molto di vederlo non tiene niente come sulla neve è uguale ad essere sulla neve te guarda che arrivi lungo eh Vito io lì ho messo i piedi avanti come lui messo giù i piedi sono sceso con i piedi vedi perché non tiene oh oh devi scendere così sto neanche in piedi perché è l'unico che è sceso bene il marco di qua? no facciamo come l'abbiamo fatto con lui dai tanto c'è un po' il piede praticamente stiamo strusando giù la moto tira davanti ma va che dobbiamo andare di qua non passeremo mai più andiamo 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 tanto non passeremo mai più di qua andiamo Marco andiamo andiamo ti devi andare a casa dice qua eh oh oh oh